La materia non pesa. Il tuo corpo ed il mio, uniti, non sentono mai schiavitù, sentono ali. I baci che tu mi dai sono sempre redenzioni. Tu baci verso l'alto e qualcosa di me porti a luce. No, non opprime la tua carne e neppure la terra che calpesti, né il mio corpo che stringi. Sento, quando mi abbracci, che ho tenuto dentro il petto un lieve palpitare, vicinissimo di stella che viene da un'altra vite. Il mondo materiale nasce quando tu parti, restituito alla legge del metallo, della roccia, della carne. La tua forma corporea, il tuo dolce peso rosa, è ciò che mi rendeva il mondo più lieve. Ma ciò che non sopporto e che mi schiaccia, chiamandomi alla terra senza te per difendermi, è la distanza. È il vuoto del tuo corpo. Sì, tu mai. Tu mai. Il tuo ricordo è materia.